di Stealth Battle, la Riproviamoci Ci riprovano i ragazzi, ci riprovano per l'ultima volta Non so se ce la faranno, però Non credo Eh Ai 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 ragazzi Quanto è finita male Mamma mia, mamma mia che gioco di merda Che gioco di merda Dai non è bruttissimo No dai, mi sto divertendo Eccoli qua Riparto, riparto Non sapevo neanche che potesse succedere Il boom Eccolo qua Ci prova, ci prova Carichissimo sono io No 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 È molto più corta Questa mappa o quaggio? Ma che ne so, Zara ha vinto l'effetto della birra Secondo me Potrebbe essere Potrebbe essere Eccolo E porca puttana Grandissimo Damoroso Colpo di testa Ma grandissimo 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 Ragazzi Bellissimo Un gol Telefonato ragazzi Telefonato Gol stupendo Vai Già Busta tutto quello che hai Tutto quello che hai Ero bustato male Ero bustato male però No Cazzo Ci riprova La butta dentro Eccolo Eccolo Dai che la metto in mezzo Vai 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 Carri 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 Nell'angolino Inquido Ci riprova Ci riprova Dai vai Vai che te l'ho buttato dentro Vai che te l'ho buttata In centro E no Dai cazzo Vai cazzo Ma la cazzo No Cosa sta Di quella L'Europa Cosa stia succedendo E che cazzo Grande Iso Dai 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 Ormai I butterfly Uno Sta fermo in porta Un nome Una difesa Ma neanche Neanche Ai tempi Zambrotta Cazzarola E' incredibile E' incredibile Sad butterfly Un nome Bellissimo Bellissimo Vai Cazzo non posso sbagliarla questa Tanaeva Un nome Una difesa Cannavaro Cannavaro Guardali Come cannavaro Impedisce Qualsiasi palla Di entrare E' incredibile E' incredibile Questo giocatore qua E' incredibile Vai Fermata Ok Oh jabber Fa un'azione Clamorosa Jabber Eccola lì Eccola lì Eccola lì Eccola lì Iso Cerca di sfruttarla La mette in centro La mette in centro Dai che Eh no Bastardo Sad butterfly Di merda Assurdo Assurdo Sad butterfly Sad butterfly Eh vabbè la messa Bastardo Bastardo Ne ho Incredibile Incredibile Dai Non dobbiamo farci Non dobbiamo farci Battere Quando mancano Due minuti e 47 secondi Alla fine Sad butterfly E gliela respinge Eccola qua Vado a buttarle in mezzo Vado a buttarle in mezzo Vado a buttarle in mezzo Grandissimo gol Coordinamento Magnifico Da parte di Japper E Iso Che la buttano dentro come se non ci fosse Un domani Dai dai Bellissima Che azione Che azione Clamorosi Mesto in mezzo Faccio io Anticipa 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 Io sono Letteralmente esploso Sono Clamorosamente Cazzo Quando veramente mancava niente per buttarla dentro Ragazzi Mancava niente per buttarla dentro Cazzo Presa malissimo E dai Arriva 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 Porca Buttana Arriva Eccoli qua Palla Ritorna Clamorosamente Nella Metacampo Avversaria No Iso Cerca di spazzarla dall'altra parte Senza riuscirci Non ci stiamo proprio riuscendo Corpo di testa per Iso Corpo di testa per Iso Ecco che la palla Va verso La metacampo avversaria Ma non ci riesce Spazza via Con un turbo Spazza via Con un secondo turbo E dove lo spazzate Mi sono spazzato via Sad butterfly Sad butterfly Sad butterfly La colpisce in tutti i modi possibili e immaginabili È incredibile questo giocatore È incredibile È incredibile Ok Se la butta dentro Se la butta Dentro cazzo Eccoli qua Eccoli qua Sad butterfly E il suo compare Scercano disperatamente Vai che arriva Vai che arriva Vai che arriva No Sad butterfly Sad butterfly Sad butterfly Sad butterfly La butta dentro 50 secondi Dalla fine Porca di quella puttana Porca di quella puttana Anche bastarda Porca traia In un posto imprendibile Imprendibile ragazzi Imprendibile Cazzo Ma veramente Cazzo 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 Iso Cerca di buttarla Nel 7 Nel 7 E non ce la fa Cazzo Non ce la fa Clamoroso Errore di Iso La porca di quella Guarda che ci inculano di nuovo No eh No eh Mancano 24 secondi Via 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 24 No Hanno rotto il cazzo No Iso Cosa fai? No Che salvataggio Clamoroso Da parte di Jabber Vai che in mezzo Vai che in mezzo Clamoroso Clamoroso Dai Dai No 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 Stava entrando Cazzo Fai finire l'azione Figlio di puttana Che gioco di merda No Qualcuno lo fermi No No vabbè Vabbè Però Vaffan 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 Figa di merda Porca di quella Fittana Ti batteremo un giorno La nostra avventura Finisce qua ragazzi Ah è l'ultima Last game Dai va bene Eravamo tanto così Da batterli Tanto così da batterli Vabbè Vabbè